Mamma! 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 Stai, calma! Guarda papà, guarda papà! Mamma! Niente libertà. Nessuna speranza. Se fossimo in grado di convincerle a tradire i padri che le torturano e i mariti che le picchiano, le donne d'Indrangheta possono essere il cavallo di Troia che nessuno si aspetta. L'hanno fatta sparire. E può succedere anche a te. Fai la brava mucchiera, Giuse. La brava mamma. Angela, sei mia figlia qua! Angela! Ma se vuoi essere libera c'è un prezzo da pagare. Giuse, sei pronta a testimoniare? Stasera siamo cazzo a festeggiare, no? Mamma! A famiglia! Tu non appartieni a nessuno se non a te stessa. E Ale, alzata! Fermo! Sì! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.